Ultima È proprio lei Ok, riproviamoci Tentativo numero 2 Ok Molto molto male Molto male Sì, ti vedo Sei proprio qui in faccia Ok, potresti starmi un pochino Bonk Can you fucking stop Please, thank you Thank you Ah, è vero che c'è granatiere sto coso C'è demolitore Mezzo alle gambe Bonk Ah, siamo di là Ah, lì siamo davanti No Spostati Spostati Vieni qua Vieni qua Vieni qua Hello Se mi aumentano va la montagna Oh boy Mistakes were made Mistakes were made Lui da Ma è abbastanza figo sta cosa Va bene 10 giri abbiamo fatto ragazzi Very nice Quality Bastardi Innobili Infami Si proprio tu Nice No Yo Aia Aia Gimmi ho ass Ah Gimmi ho ass Sto finicendo IRL Aha Via Vai Aia Fuck off Eh per favore Ma su serio? Really? No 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 Allora è molto importante che io Schiaffi per ultima la pallina più lontana da lui Eh Erato anche il cazzo Eh Non so come dirtelo Ok Bonk Bonk Au Aia Sparita Unlucky Ok Facciamo cavaliere Cavaliere Excuse Ok Ok Tutto normale Backstab Tutto sommato va abbastanza bene Se io faccio Aia Ok dude Forse ho capito come devo fare Fuck me dude Fatti vedere però Ho capito come devo fare Ho crackato il code Bisogna sfruttare il fatto che Col catalyst Ti ridà le munizioni Quando Ti rompono lo scudo Quindi se riesci a prendere la giusta quantità di danni Non devi ricaricare Oh urlatore Oh urlatore Oh urlatore scoppiato Hello Non fare caso a me Non fare caso a me Cek Povero schiavo Danni collaterali E ovviamente lì sono davanti Uah Non c'ho la bolla Sono un pollastro Pollastro Fuck me Ya Ok Senza la bolla Non è una buona idea fare i danni Piccola nota A me stesso La bolla fa comodo L'avrebbe mai detto Ah mi sa che muoio Oh boy Invece no Un secondo Scusi Permesso Devo decimare la popolazione Gli schiavi della fossa La smetti Sul serio? Gli schiavi della fossa Yeah Yeah Good Jesus Mi hai hitato Multiple volte Non ho apprezzato Non mi è piaciuto Sinceramente Una stella Forse due Quante altre fasi? Una o due Yikes Aia Quello è il mio culo Ah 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 Ieeh Uh Adesso lo smetto Perché altrimenti Ci bannano da twitch Guarda quegli Caliti di me No Per principio Mi dà fastidio Che siano tutti lì a guardarmi Mentre io succo qua Fuck you Allora purtroppo è qui Non so se riesco a farlo girare Comunque non ho la bolla Ah Attenzione Attenzione Tutti coloro che hanno Votato contro Le lacrime No Se ne è accorto Oh no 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 Eh Allontaniamolo da qui Se è possibile Via Vieni con me Seguimi qui Guarda che snack Guarda che snack Che sono Sono molto croccante oggi Yo Yo Cosplayer di Crota Vai Vieni qua Bravo Aia Bravo Molto bene Good boy Au Il mio Perineo Allò Che bel cavaliere Che bel cavalliero Non mi ha ricaricato Io insisto Io insisto Lo so che è stupido Ma insisto Let's go Sette miliardi Di fasi di danno Va bene Va bene così Uh Uh Quanti punti ha perso Diego È la cosa più importante Oh Diego 26 26.000 punti Diego 26k Ah Diego no Oh Diego no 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 Diego Why would you do that Perché non hai creduto in me Breaking news Ancora episodi di body shaming sulla razza Cabel L'imperatrice L'imperatrice Kayatle è ormai del tutto indignata Cinque punti di trionfo E neanche una pacca sulla spalla immagina Ma abbiamo imparato che il bruciamento dei giuratori è l'arma definitiva Serio A quanto pare Crota Non si può scrivere Nel titolo di una Prediction Cioè perché assomiglia a scroto Qui si può scrivere Nel titolo di un sport